La luce è nera, il cuore nero. La mente è nera, io vedo di nero, mi vesto di nero, la notte è un incanto. La vedo arrivare, non so se scappare. La luce rincorre e l'ombra mi appare. Intanto aspetto le sirene. Le sento, si muovono, arrivano. Con il cuore in mano, mi aggancio all'incanto. Rimango nel buio, ma a volte riprende. La luce mi arriva e cambia le forme. Un giovane artista si fermò di passaggio. Ma intanto l'essere umano continua a correre, si muove, viaggia. Non pensa. Ripensa. Arriva il momento di staccare, staccare la spina. Le luci scompaiono. Subentra silenzio. Le mani rimangono aperte. Davanti al cielo. Il buio, la notte, le stelle. Ma sono qui per davvero. Sono fatto dell'amore. Io amo le mani, ma sono senza cuore. Sono fermo con il mio cuore in mano, aspettando il mio sogno. Il tempo si ferma ed io l'ho interrotto. Fa male all'umano, fa male al divino, ma in questa terra vi sono vicino. Mi sento un'ama. Marmora. Un piccolo animale. Rispetto per tutti, paura di niente. Io resto fermo in mezzo alla gente. La voce è gracchiata. Mi viene dal freddo. Dal freddo che ho dentro. E non da sto inverno. Oggi sono vivo. E senza rimpianto. Non rimpiango al passato. Mi godo al momento. Io vivo di arte. Ma cerco l'amore. La notte è un incanto. La notte è un incanto.